Stamattina abbiamo fatto una conferenza stampa sullo stato dell'arte dei lavori del Ponte di San Benedetto con la provincia, una conferenza stampa molto positiva, in quanto abbiamo reso edotto la stampa appunto del risultato di una concertazione tra provincia, sindaci e territorio, un risultato importante per il territorio, cioè oltre al fatto di aver già in precedenza in quella riunione storica il 19 dicembre con i sindaci del cratere destinato una somma di 5.200.000 euro verso il ponte antisismico in Golena, in modo di avere un ponte completamente antisismico sia in Alveo che in Golena. È stato deciso nella riunione che abbiamo avuto martedì scorso in provincia di Mantova anche la possibilità di avere un ponte parallelo provvisorio che garantirà il transito di autoveicoli durante i lavori e non una chiusura. E quindi questa è la vittoria del territorio, perché è stato messo al riparo il territorio dando la possibilità di una viabilità alternativa, perché una chiusura sia pure di 3, 4, 5 mesi, no? Perché non sappiamo mai determinare il tempo con certezza, avrebbe portato a una mortificazione assoluta del territorio in un momento così delicato e difficile. Questa opera accessoria prevede una spesa di 2,5 milioni, 3 milioni di euro, totalmente finanziata dalla provincia di Mantova, quindi che va a incidere sul bilancio provinciale. Quindi direi una svolta non solo del territorio, ma anche una svolta di mentalità dell'agire. Attualmente, per quello che riguarda il ponte in Alveo, i lavori stanno procedendo a un ritmo abbastanza forte e diciamo che se le cose andranno di questo passo potremmo vedere il ponte completamente completo e posizionato in Alveo, ponte nuovo antisismico in Alveo per fine luglio di quest'anno. E poi per il resto dei lavori, quindi parlo di ponte antisismico in Golena, probabilmente vedremo la fine dei lavori verso nell'autunno del 2022. Grazie alla realizzazione dell'intero ponte antisismico e un progetto che prevede oltretutto pochissimi giorni di chiusura al traffico, l'Oltrepo Mantovano sarà sicuramente molto meno solo. L'Oltrepo Mantovano, che ha affrontato la situazione grave post-sisma, l'isolamento dato dalla distanza spesso dai grossi centri abitati, ecco, adesso ottiene un importante traguardo, il ponte di San Benedetto nuovo. Il ponte vedrà la luce e sarà completato nel corso del 2022, ma quello che più importa è che è veramente sono previsti pochissimi giorni di chiusura al transito delle auto. I sindaci del nostro territorio hanno deciso di mettere a disposizione una buona quota, più di 5 milioni di euro che sarebbero stati destinati a altri interventi legati al sisma, di metterli a disposizione per la realizzazione del ponte. La provincia a questo punto ha colto l'importanza strategica per tutto il nostro territorio e ha deciso di dare un'accelerata ancora più significativa per arrivare a questo straordinario risultato. Ringraziamo la provincia di Mantova, la regione Lombardia e la grande unità dei sindaci del nostro territorio.